Voia de Barba di Gianfranco Perale. Cos'era Boce, mi ricorda ancora, se andea sui campi a robar col core in gola le barbe de Panoccia e con la cola de farina bianca se parecea la mostra degli eroi. E mi fe Garibaldi, e me fradel Mazzini, e me cugin Gesù, e me sorella, pure toseta spersa, la fea la donna barbuta del circo equestre. Poi un giorno mi son sentì spontar sulle ganasse i primi pei della mia barba vera. Finì le scole per premio e mi regalan rasoio. Pure ricordi dei miei anni verdi pieni de barbe finte de Panoccia. Ancò, per ogni sogno, per ogni voglia de tornar tosat, te cata sempre l'anima pietosa che te regalan rasoio, che taglia, pei e sogni ogni mattina. L'ostaria di Ugo Neri. Un banco vecchio negro de legno carolà, natò la sgherla in medo coi piedi che butta in là. Tel fondo da una banda tra quadri storti e rotti, genen scafal de sbiec che c'en bottiglie e goti. Una gata meda morta, spelata e in quattro toc dagli anni che la porta, la pol san stian bauca, la pol san stian beata, par sora della stua petada ana pegnata. Sen dove sbrissa dentro per godersi un momento il fun dell'ostaria, senz'altro al scusa via. Ma guai se il trincamassa al dis, ciò, boccia, cala, se no, con fiade pi, te mande a casa in bala. Se a farghe compagnia e i soliti tre veci, al fun svampis pararia e il vin sparisse a seci. Gigia, la serva grassa colanda da Parona, la missia l'acqua sceta col nero del Verona. La passa la dornada in medo a quattro cioc, che i bagro dan toc col nasco si talustro che il paran peveron, che i riscia sulla serva coi pol a spizzigon. La Gigia, no che bada, che tanto ormai la sa, che invece con una bala, pin là de là, non va. E mi che son là dentro, cucciata in cantonet, me gode e me la ride gustando sto quadret. Me sente massa boccia tra Gigie, ciocchi e vin. E allora un discorset combine pian pianin. Gesù bambin tesoro, tesoro d'en fiolet. Nociada, butta intera e guarda sto puaret. Me son ciapapa sbaglio in medo sto bordel. Perdonemi te preghe, perché l'è proprio bel. Se lori i veci dighe, i trinca i fa così, ma fame bise impressa, che fume al manco e beve e spizzichi anche a me. De là di Agno Berlese. Un giorno vegnerà che andarò via senza far tempo neanca a salutare gli amici della buona compagnia. Via mi solo con l'aria de sognare, mi solo col me gosso de poesia che nessuniga voglia d'ascoltare, con tutta la me gran malinconia e con la gloria ancora da imprimare. Via per una strada scura che va in basso dove che in fondo i dise ghese un lume che l'anima destacca dal pantasso. Solo, quieto, con tutto il me dolore e col progetto, dopo il putridume, de diventare il manego de un fiore. Pasta e fasoi di Agno Berlese. O regina de tutte le minestre che a qualche dun te pari volgarota perché te muovi un poco le balestre, lassa che te saluda alla fraiota e te proclama senza petulanza la grande amiga della nostra panza. Fissa, mora, color de cioccolata, non dico fredda, appena tiepideta con la soppelesina mantecata e con la relativa codeghetta la scorresò gualiva come l'oio senza pettegolessi e senza imbroglio. Dentro ghesi la cara lasagnetta, o subiotini o tagliadelle more, coi somati sporchessi de panseta che dalla bocca arriva fin al core. E zoste scuriarade a tutto andare, che appena te si bon de respirare. No ghese fiorentini né romani che sappia sfasolarse in sta maniera, e neanche milanesi o maremani. Solo la gente della nostra terra può vantarsi de fare e corazon è il vero cioccolato dell'amor. E il scrigno di Licia Ogliosi. Tutti avemo un scrigno. Qualcuno ridarà che parerà impossibile d'avere eredità.
E invece, sì signori, ognuno lo porta indosso, e il gana forma strana, e il se morbido, e il se rosso, e il se un fiappicoeto, e non fa resistenza quando che se vuol versarlo per far una confidenza. Pare par fin possibile che il tegna tante cose e che staga dentro e robe più preziose. Ricordi de infanzia fatti de perle bianche, amori adolescenti che non val dopo anche, gli atti di eroismo, gli atti di bontà, qualche spontaneo impulso di affetto e carità, e ore più drammatiche vissute in certi anni, gioie, dolori, spasimi, sincerità ed inganni. Tutto se custodio dentro sta scatoletta che batte dentro in petto e pare una sveglieta. E non che si paura per la sua sicurezza, nessuno può robarne sta unica ricchezza. Sfruttare sto tesoro è un fatto di pazienza, e il gana chiave unica, e a chiave della coscienza. Però è conveniente non mettere gli ori falsi, se non si vuol trovarsi miseri, brutti e scalzi, perché venirà un giorno, speriamo un fia lontan, che glielo consegneremo a Dio con le nostre mani. Tribolazione di Beppi Misaglia. Tribo è a tutti qua su sta terra, chi non ha soldi, chi ha il guerra, chi per la femmina che non sta dritta, chi per i sorsi che ha in soffitta, chi per la suocera fatta pantera, chi che ha in bocca sempre a guerra, chi per l'affitto che non perdona, chi per il tormento di qualche donna, chi che ha l'auto che non va avanti, chi fa fatica a mettersi i guanti, chi da banca non trova scheo, chi che ha avuto il vino a seo, chi ha dei campi de Spagna e fen, chi ha a tosa non che vuol ben, chi su sto mondo vive da solo, chi dormi letto senza ni solo, chi ha tratta inesorabile, chi ha cambiale irrinnovabile. Ma gira gira guardando in fondo, sempre compagno se sta sto mondo, con quel proverbio sempre de moda, chi se contenta rida e se goda. La me sposa di Gianni Soranzo. Tante volte che vedo il tuo bel viso che sbiadisce ogni giorno a poco, e quei toci neri che da un toco che ha perso il suo splendor de paradiso, e a sfogonato amor che se sparia, que sbrusare il sangue de passion, rimpianso, e sento quasi un sgrisoion pien di tristezza e di malinconia. Ma possevardo quel tuo viso, ancora fatto più dolce dei tanti pensieri, e leso trento quei toci neri, fatti più fondi e più cari di allora, che trovo il fuoco di una nuova fiamma. Vedo l'ansia e l'amor per i nostri tosi, rughe scavate i giorni burrascosi,